Buongiorno e benvenuti nella mia cucina, la cucina di A Tavola con Silvia. Allora, quest'oggi farò un dolce molto particolare di mia invenzione, nel senso che così lo faccio solo io, non perché non si faccia già, il tiramisù al pistacchio. Che c'hai di originale? Io ne ho visti in giro. Allora, anch'io ne ho visti in giro. Il problema è che quasi tutti bagnano i savoiardi nel caffè, cosa che io non farò. Quasi tutti aggiungono alla crema di mascarpone la crema di pistacchio Certo. e non lo farò. Per quale recondito motivo? Perché la crema di pistacchio è stradolce, ok? A meno che non la fate in casa. E già c'è tanto zucchero dentro alla crema di mascarpone che andremo a fare con uova e mascarpone e appunto zucchero. Quindi viene una cosa smielata, qualcosa di troppo dolce, perché un dolce buono sì, ma non deve stuccare, no? Non deve dare la nausea. Quindi ovviamente, dato che io la notte, ripeto, non dormo, le ricette me le invento, le creo così per conto mio. Quindi ho pensato anche di tostare leggermente questi bellissimi meravigliosi pistacchi di Bronte, guardate quanto sono belli, con un pizzico di sale. Che fai? Volevo dare la conferma che oltre ad essere belli sono anche buoni. Lo sanno già. T'azzardasse. Ma che è? Mangiane uno. Uno. Con quelle pinzette. Allora, dicevo, Confermo. confermo. Li andrò a tostare con un pizzico di sale e poi gli darò una tritata grossolana nel mixer, ok? Userò anche della farina di pistacchio e qui non c'è zucchero perché poi vi farò vedere come farò. 4 uova, 1 chilo di mascarpone, e quindi voglio dire c'è tante calorie dentro a questo dolce, 250 grammi di zucchero, poi qui abbiamo una confezione, nascondiamo la marca, una confezione di savoiardi, ma quelli sardi, Quelli lunghi. quelli grandi. Credo che anche a Napoli li facciano grandi, perché Non io da so. piccolo me li ricordo a casa di nonna. Tutto è possibile. Io mi hanno detto che sono quelli sardi e io Sì, ho certo. detto così. E del latte, ho messo mezzo litro di latte scremato. Sposto così, vediamo meglio. Mezzo litro di latte scremato, totalmente scremato, perché già abbiamo insomma il mascarpone, capite che per la bagna dei savoiardi, e una tazzina scarsa di latte di sciroppo di latte di mandorla o orzata. Esatto. Quindi andiamo a procedere. Allora, innanzitutto metto questo, e anche questo è zuccherato, ecco perché vi dicevo. Certo. La crema di pistacchio di per sé è buona, però insomma in aggiunta a tutte queste altre cose Il troppo stroppia. Allora, la mescoliamo per bene. È una ricetta lunga da fare, ci vuole molto tempo? Sì, ci vuole un bel po' di tempo perché comunque dobbiamo fare la crema, perché comunque dobbiamo bagnare i savoiardi e soprattutto questo è un dolce che va preparato la sera prima per il giorno dopo, la mattina prima per la mattina dopo. Ha comunque bisogno di almeno 12 ore di frigo per essere consumato, per impregnarsi bene di tutti quanti i sapori e insomma liquidi eccetera eccetera, e vedrete che è un'altra cosa, perché se voi mangiate il tiramisù appena fatto ha un sapore buonissimo, per carità, ci mancherebbe, ma se lo fate riposare nella parte più fredda del frigo e poi lo consumate dopo 12 ore, vi posso assicurare che è un altro dolce, ok? Non è a basso costo, mi sa. No, assolutamente no. Per un semplice motivo.
Eventualmente mascarpone si trova a buon prezzo nei Sì, sì. discount, le uova, il Certo. latte, ma i pistacchi di Bronte costano tanto. Con i pistacchi normali invece si può fare, sì. Almeno saporito. È facile trovare dentro ai pistacchi normali qualche pistacchio che non sia buono, Certo, e non certo. è che uno può assaggiarlo uno per uno, No. e quindi che Se no, succede? gli altri non mangiano. Esatto. E Ok. quindi, ok. Allora, dicevamo, abbiamo messo lo sciroppo di orzata dentro al latte. A questo punto andiamo a comporre la nostra crema di mascarpone. In che modo? Dividiamo le uova. Questo lo sposto, tolgo il cucchiaio. Eccole. Metto le chiare qui, che andrò a montare a neve fermissima. Quindi chiare da una parte e rossi dall'altra. Esattamente. Ragazzi, nell'info box io vi metto anche il tiramisù alle fragole che abbiamo fatto tempo fa, che era qualcosa di sconvolgente per quanto era buono. Era sconvolgente. Sì. Io sono un amante del tiramisù classico, ma quello con le fragole era veramente notevole. Vedremo se questo riuscirà a essere... Incredibile, non ne ho rotto neanche E uno. dai, ne manca una. Vediamo se riuscirà questo Appunto. a essere all'altezza. No, Speriamo. l'ho rotto. Beh, ma scusa, mi stavo preoccupando. Certo, no, ti sei parlato addosso. Allora, detto questo, andiamo a montare le chiare a neve. Nel frattempo unisco una parte dello zucchero nei tuorli. Questa la metterò negli albumi. Ci vediamo tra poco. Allora, abbiamo montato i tuorli con lo zucchero, una parte dello zucchero, 3/4 esattamente, e le chiare con il restante zucchero. No, sono immobili. Esatto. E così devono essere. Adesso metto le uova e lo zucchero dentro questa terrina più grande, perché comunque dovrò unire. Io già so che fine farà quest'altra terrina piccola. Ci penso io, la metto io da parte, amore, poi la pulisco io per bene. Capito? Ecco. Però la devo portare a qualcuno poi. Lui, per pulire per bene, intende pulirla proprio per bene, Ho il leccapentola e Sì. la competizione. Reggimi un attimo per cortesia. Ecco qua. A posto. E accantoniamo là per lui. A questo punto mettiamo il mascarpone. Io non lo lavoro con le fruste perché in diverse occasioni ho fatto caso che il mascarpone smonta. Quindi lo vado ad incorporare a mano con il cucchiaio. Più o meno, bravo. Plastica. E intanto queste belle chiare montate Aspettano che vengano inserite. state lì, ferme. Buone. Restate così. Io qui dentro non ci tufferei. Esagerato. Sì, è vero che si tocca, dovresti farne di più. Mettiamo l'altro mascarpone.
E il resto dello zucchero dopo ancora? Qual è il resto dello zucchero? Quello che abbiamo già messo. Vedete come mi tratta? Io Vedete come mi tratta? ti ho solo chiesto qual è il resto dello Voi zucchero. non avete visto lo sguardo, era uno sguardo intimidatorio. Ma che caspita dici? Nelle pupille è uscito un coltello. Già fatto il film. Presente una vipera quando attacca? Il cobra. Quello reale però. Che è più atto. A tavola col cobra sto io. Ma consiglio. Dio mio. A questo punto, mescolato bene mascarpone e porli, ci rivediamo tra un pochino per aggiungere le chiare. Allora, come vedete è diventata densissima e adesso aggiungiamo questa meraviglia. 2 cucchiai alla volta, facendo questo dal basso verso l'alto delicatamente, e se delicatamente posso farlo io, potete farlo tutti. Tutto il mondo può farlo. Roghi arrivati. No, tu sai benissimo che io infatti delicatezza proprio, però ripeto, se posso farlo io, potete farlo tutti. 2 cucchiai alla volta, ragazzi, mi raccomando, non di più. Ci vediamo inzufflata fatta? Esatto, a fra poco. Allora, la crema come vedete è perfettamente montata. Ne ho messa una parte dentro a questo sac à poche per la decorazione successiva. Intanto ho tostato questi meravigliosi pistacchi che emanano un profumo stupendo con del sale. 2 pizzichini di sale appena, girandoli. Vedete quanto è il pizzichino? Pizzichino è così, o al massimo è così. Ok. 3 dita o 2 dita. E ora procediamo. E adesso andrò a tritare grossolanamente questi. Me ne lascio qualcuno grande, cioè intero, per la decorazione, ovviamente. E andremo a procedere per l'assemblaggio del dolce. Ci vediamo tra poco. Allora, come primo passaggio, sì, infatti, scusa, hai ragione, hai inquadrato bene, per farvi vedere come sono tritati grossolanamente, ok? Allora metto, guardate quanto è denso, un paio di cucchiai. Io ho visto dei video in cui i pistacchi tritati li hanno buttati dentro la crema. Sì, c'è chi può farlo, potete farlo anche voi tranquillamente, e chi no, come faccio io. Io non lo farò. Tu invece li metti a strati. Io li metto a strati, o meglio, la farina di pistacchio metterò a strati. Guarda che spettacolo. In questo modo. Questa farina l'abbiamo presa da Cavalli, nostro fornitore di tantissimi ingredienti eccellenti. Se volete comprare dei prodotti veramente ottimi E genuini. andate da Cavalli a Monterotondo. Non è che ci fa da sponsor, è la verità. Quindi adesso andiamo a bagnare leggermente, perché questi sono più morbidi dei savoiardi normali, ragazzi. In questo modo, proprio così. Questi sono una sorta di pan di Spagna leggermente più denso, più tostato. Vedete come si rompono immediatamente? Quindi mi raccomando,
proprio una bagnatina veloce. Qua lo rompiamo a metà. Quindi verranno al massimo 2 strati. E questi sono più alti Sì. poi, quindi non voglio lasciare spazi, quindi andrò a prendere anche una capucchietta da mettere qui. Io so della Vergine, quindi sono una rottura di scatole di niente. Confermo, confermo. Tu zitto. Sembra un manuale. È vero? E io l'ho detto, io non ce l'ho la grazia. Vedo tantissimi video con un'invidia ovviamente benevola. Ringraziando Dio non ne provo. E vedo queste donne, soprattutto Delicate. giapponesi, che hanno una delicatezza quando poggiano le cose, quando le passano, quando le... Io proprio, pam, così proprio sembrava calce praticamente. Ok? Ok, facciamo quest'altro strato e ci vediamo a Esatto. tiramisù fatto. Mi praticamente. raccomando, ogni strato farina di pistacchio, non ve la E dimenticate. questi kiwi più... Li metto sopra. Tutti sopra? Sì, sì. Buoni. Ci vediamo dopo. A dopo. Vi chiederete come mai ho messo la crema al mascarpone solo qui. Io lo so, Perché ma non lo dico. perché no. Ma smetti di farmi ridere che poi perdo fiato, sfiato e non ne... Allora, dicevo, perché adesso andrò a mettere questa bellissima granella, no? Questa granellina tostata con un pochino di sale, che vi posso assicurare che ci sta da Dio. Ovviamente qualche piccolo granello andrà fuori, giusto? E quindi che cosa farò? Lo andrò a ricoprire con la crema al mascarpone che ho messo da parte, Ta-ta! perché visto che è una torta, un dolce che mi hanno chiesto, deve essere perfetto. Qualche piccola imperfezione ci sarà per forza, perché se no non è fatta in casa ma è fatta a macchina, però deve essere fatto ultra bene. Ok, a questo punto ho usato una bella bocchetta larga e andrò a fare dei bei ciuffotti di crema al mascarpone. Mi raccomando, cercate di fare la stessa pressione per ogni ciuffo. Ci vediamo a ciuffi fatti allora. Ci vediamo a ciuffi fatti. Che spettacolo! Grazie amore. Un vero spettacolo. L'unico dispiacere è che non potrò buttarci dentro un cucchiaino, perché ce l'hanno ordinato e quindi non è per noi. Però sicuramente me lo farò rifare presto. Ma sì, te lo rifaccio, tranquillo. Detto questo, un saluto a tutti e ci vediamo alla prossima ricetta. Ciao a tutti. Ciao!